Ave Maria, io ti ho portato mio figlio che non sa camminare Tu fammi la grazia, fallo almeno ballare Basta un tuo cenno e tutto può cambiare Ave Maria, piena di grazia, il tenore è con te Tu sei heredetta da uomini e donne Super al 50% dello Cher, la prima serata del festival di Sanremo Targata Carlo Conte e Maria De Filippi Una coppia che raggiunge gli 11 milioni di spettatori Sarà merito di Maria De Filippi che come dice Francesco Baccini Nella canzone che le ha dedicato Ave Maria fa miracoli Noi lo abbiamo sentito per voi, sentiamo Ave Maria faccia parire, lei fa miracoli Ieri sera hanno fatto un altro, il 50% di Cher E ti è piaciuta quindi questa coppia Conte e De Filippi? Questa coppia Conte e De Filippi è una coppia un po' strana Perché all'inizio sembrava molto statica Poi Maria si è allargata e ha fatto Maria E io mi aspetterò che Carlo entro sabato faccia la prova di danza Ah sì, quindi la balletta Io sono sicuro che Carlo entro sabato farà la prova di danza E bisogna vedere chi sarà la giuria Il pubblico, una sera danno le palette Quindi in realtà è stata sfatata Anzi, secondo me vi ho dato anche un'idea Perché si impenderebbe Pensa se Carlo fa con la tuttina la prova di danza Ragazzi, dal 50 diventa una roba bulgara Arrivano al 95 Sicuro? Carlo, ascoltaci Carlo, fai una prova di danza È vincente È esibirsi sul palcoscenico dell'Ariston Proprio ieri sera La 26enne Elodie Con tutta colpa mia Ha dichiarato che prima di salire sul palcoscenico Le tremavano le gambe Una interpretazione carica di trasporto e di emozione L'abbiamo sentita ai nostri microfoni Sentiamola Un'interpretazione magistrale ieri Cosa hai pensato sul palco? Non lo so, a fare bene, a divertirmi Ed essere in connessione con gli altri Grazie mille Sei tra le preferite di Sanremo Sapevi che fuori abbiamo fatto un sondaggio Tanta gente ti ama Dice che sei bella, sei simpatico Meno male, questa è una cosa buona Anche perché senza il pubblico le persone Non fai niente da sola Quindi è ottimo direi Speriamo bene allora Viva il lupo, ti ringrazio, buona giornata Un saluto a tutta la Sicilia Un saluto a tutta la Sicilia da Fabrizio Moro Grazie mille